il mio volo l'ho fatto il mio volo l'ho fatto il mio volo l'ho fatto anche questi se sono venuti avanti il mio volo l'ho fatto il mio volo l'ho fatto il mio volo l'ho fatto tagliare tagliare via la mettiamo fuori due secondi è ledera lo vedi non c'è un cazzo da fare il mio volo l'ho fatto il mio volo l'ho fatto